Luna. Che fai lì, Luna? Chi sei? Illumini la notte di magica luce, se mi nascosta da nuvole pigre. Giungono nella mia stanza, attraverso pizzi e merletti, ombre deformate, come presenze sgradite. Carezza di Luna, amante del sole, artefice di fenomeni infiniti, di trasformazioni eterne, di amori accesi e perduti. Luna, cosa vedi lassù? Chi siamo? Cosa c'è oltre la volta celeste. Malinconica notte, avvolta nel tuo biancore nebbioso di luce regalata. Sei la voce, sei il corpo, sul quale si calcifica l'avventura umana.